cubo, sedia, molla, molla, cavallo, mio cavallo, cavallo al trotto, cavallo di corsa, cavallo il pezzavito, rasoio, cappello, antifatico col cappello, risarmonica piccola hai ragione, adesso l'apro, mi metto qua si, si, dai, apri, passo, no, si, no, era là, era, il pompone, il pompone guarda come salto, guarda come salto, guarda come salto Ah ah. One, two, three, two. One, two, one. Oh canしく.